Popolo della savana, animali tutti, una terribile tragedia si è abbattuta su di noi. Mentre il re, il grande Mufasa, era nella gola con Simba, una mandria di iene e gnu impazzite li ha travolti, causandone la morte. Mufasa, Simba, figlio mio. Perdere Mufasa è una grande tragedia, ma perdere Simba, che si era appena affacciato alla vita, è per me un colpo incalcolabile. Perciò è oggi che con la morte nel cuore salgo al trono. Ma non disperate, perché un grande e glorioso regno futuro sta per arrivare, dove leoni e iene lavoreranno insieme per costruire un grande e glorioso futuro. Aspetta, Scar! Di solo una parola sarà esiliato. Concedici almeno di celebrare il nostro amato re e suo figlio con un ultimo canto di lutto. Mufasa è stato un grande re, così come lo sarebbe diventato Simba. Animali, popolo della savana, piangete il nostro lutto. Bene, il lutto sarà concesso però solo per un giorno. Da domani si festeggerà il promettente regno di Scar. È ora che voi conosciate i nuovi aiutanti del re. Non son quel che vi aspettavate, ma van bene soltanto per me. Sì, sono re. Popolo della savana, animali tutti, piangete, il momento è giusto. Nuvole cariche di dolore si addensano all'orizzonte. Un'epoca di dolori pesanti e pesanti sofferenze sta per abbattersi su tutti noi. Re del passato, inviato la salvezza, Scar sarei grado di sostituire Mufasa. Piangete, leonesse. Piangi, Zazu, il tuo sovrano è scomparso. Piangi, Sarabi, tuo marito è morto. Piangi, Nala, il tuo promesso non c'è più. Sangue versato. Trova il coraggio affinché la bestia possa cadere. Coloro che sfidano le montagne in realtà sono dei vigliacchi. Anche se sei in collera. Non parlare mai male. Anche se sei in collera. Non parlare mai male. Anche se sei in collera. Non parlare.